Eh, eh! Che stai facendo, bamboccio? Eh, stavo... Quello è un vero pannolino. Sì, perché? Cos'è vuoi cambiarmelo? No. Risposta esatta! Oh, vedo il ponte! È là! Pssit! Che cosa vuoi? Devo soffiarmi il naso. Beh, non mi interessa. Tu sei Max Thunderman, vero? Il fratello di Phoebe. Il figlio di Thunderman. E se fosse? Perché vai in giro con questi malvagi maniaci? Perché voglio quello. Il pannolino sporco? Che schifo, no! Lillometro. Perché? Perché è fico e io voglio averlo. Beh, almeno aiutami a soffiarmi il naso. Ma non ha senso! Dai, soffiami il naso, per amor del cielo! Va bene! Ok! Guardate, c'è il treno verso Elfio, proprio laggiù! Sì, lo vedo! Vedo Capitan Man! Dove lo vedi? È lì, sopra il treno! Che sta facendo? Penso che mio fratello Max lo stia aiutando a soffiarsi il naso! Ma che gesto gentile! Ok! Beh, io vado lì sotto! Charlotte, il gancio! Passamelo! Grazie! Io voglio scendere con te! Ok! Beh, allora... Aggrappati a me e... Tieniti stretta! Tanto, tanto, tanto stretta! Ok! Aspetta! Abbiamo un'altra corda! Phoebe può usare quella! Ah, grazie! Sì! A buon rendere, Charlotte! Ok! Adesso siamo proprio sopra il treno! Saltate! Sì! Guardate chi è arrivato! Noi! Ah, giupiti giù! Ancora bello stupidino di Keith! Sì, esatto! Aspetta! Non sono stupido, ma sono qui! Keith Angel! Phoebe! Fatti da parte, Max! E ora vai con la mossa soffia e congela! Subito! Che è successo? Perché non ha funzionato? Il treno va molto veloce! Forse il vento è troppo forte! Ragazzi, attenti! No! Il mio alinometro! Il mio alinometro!